Andiamo? Vai, vai, vai. Obbligo verità? Eh, obbligo. Dai un bacio a... A furio. No. No, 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 la lingua no. Verità? Sei innamorato, bro. Perino, non mi metti i like. Dai, Bea, no? Puoi scriverle, cazzo? No, non so che cazzo. Scriverle, cazzo. Va bene, va bene. Ma da ti sei mai innamorato? Io... 400 volte, ma... Oh, per cinque minuti, eh. Ma ti vuoi venire a fungirlo con me? Sei sposata? Per fortuna no, non più. E le dice, senti, tu sei troppo viziata. Sei una gran viziata, Guenda. Vaffanculo. Bro, sono uscito dalla friendzone, fra... Questa qua è l'occasione più grande della tua vita che se ti prendono hai svoltato il tutto a viaggio, come lo dici. Estate, sole, riccione, amici... Mi sento già a casa. Mi regalate i momenti più belli della mia vita. Per chi sei innamorato? Ehm... Io sono innamorato... dell'estate. Ma... Ma no! Ma no!